Grazie, bellissima serata, bellissima serata Ritornereste? Sì, certo, certo, assolutamente sì Conoscevate già Duple? Sì, certo, certo, certo Ritornerei per sempre qui, non c'è nessun dubbio, proprio fantastico Grandi ragazzi, grazie Sei pronta per lo sballo? Prego Pronta per lo sballo? Noi siamo sempre pronti per lo sballo Veniamo sempre, bellissima serata, fantastico Sabato prossimo, Chigne, la prossima serata ancora, Mario Scalambri Ci saremo e ci divertiremo tantissimo perché sono i numeri uno, loro Grazie mille, ringraziamo questo cliente per aver così tanto accaduto questa nostra serata Per averla così enfatizzata, lo ringraziamo tantissimo, si chiama Michele tra l'altro Ma noi dobbiamo ringraziare loro perché loro sono spettacolari Spettacolari, guarda là Questo, questo, guarda la pista Questi sono i giovani d'oggi È così, è così che deve essere Allora, grazie Duple Grazie Duple Ragazzi che si divertono, eccoli qua, una grande folla, abbiamo rasulto C'è Gigi, ciao! Salute! Schiacchiera! Non ce la fai Come? Dai, vieni qua Vieni qua Una grande amica, come va col Duple? Benissimo, vent'anni Immagino che sarai sballata No, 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 naturale, naturale con di basta Bene Basta Allora, dica Grazie a Spezia TV Spezia! Vi vedi mia mamma, ciao! Ciao!